Tresi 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 Tresi, sono io, Link. Ti vedo bene qui. Oh Tresi, come sei bella, dietro le sballe. Tresi, da quando non ci sei tu mi sento perso. Non riesco a cantare, non riesco a ballare, non riesco a mangiare. Non riesci a mangiare. Ma hai abitato? Tresi, sono un idiota. Sì Tresi, sono un idiota. Come ho fatto a non capire che tu sei meglio di me? Sei tu la vera stella dello show. Aspetta, devo darti una cosa. Questa è perdita. Teresa vuoi lamenti Ma sempre lo voglio È un po' graffiato Perché Amber me l'ha tirato dietro Quando ero chiesto di rivendermelo E tu l'hai detto così Teresa voglio baciarti Adesso devo cantare Conoscevo solo un punto di seriosità Non mi guardavo su dentro Mentre poi guarda qua Poi ti ho conosciuto e mi è pronto Non ci porterei Teresa voglio solo te Mi piaci come sei Senza te Vivere le stagioni Senza estate Senza te È un attento Senza batteria Teresa sarò tu per sempre E non voglio stare più Senza te Io Teresa mai più senza te Non sto mettendo Mai più senza te Resi No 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 Non devi mai più Teguitare Teguità Adesso Senti E io Ti interi Non andrò mai più Teguità Cereso E io Non andrò mai più Teguità E spinto Chiara? Quindi, quindi, sei assolutamente e indiscutibilmente in funizione, la maniera sarà crescita, ma si sa, chiaro, hai capito male? Eh? Ok. Che ne vediamo? Che ne vediamo? Che ne vediamo? Hendee… Hendee! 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 Hendee, Hendee, Hendee! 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 Hendee, Hendee, Hendee! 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 Ma cosa ti ha fatto tua madre? Mi ha legato! Dici che mi non possetti l'amica di una ragazza in pittone e poi parlava di tonalze, di un muonfo, di un po'… basta, basta! Mi ha legato! Ma non lo vedi? Sono venuto a liberare la mia piccola! Grazie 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 Grazie